Direi di fare una cosettina moderna, eh? Siete d'accordo? Una cosa moderna. Che waltzer? Che waltzer? Direi di fare un rhythm and blues. Non fosse troppo. Rhythm and blues, in batteri. Ah, no, no, rhythm and blues. Tutti gli occhi in faccia di... Rhythm and blues. Rhythm and blues. Ascolti me e suoni, ascolti me e suoni. Do maggiore, do io il tempo in English. One, two, one, two, three, four. Senti che bella voce che ha, Luiz? Ma te lo state facendo? Cosa strilla lei? Cosa fate? Improvvisa, improvvisa. Improvvisa sono lei. Due, due, tre, quattro, ecco, bravo. Due, due, tre, e quattro. Lei accompagna e deve fare tricle, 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 ha capito? Ma stai voglieto sgrindarmi, come faccio io? Faccia tricle e basso. One, two, three, quattro. Tricle, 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 tricle. Deve farlo qui sulle corde della chitarra. Lei si sposti un po' più indietro. Grazie. Ho bisogno di spazio, grazie. Marchi anziano, eh. Ho visto. One, two, three, quattro. Bene, è già un bel pieno. Si potrebbe già ballare. Un po' più veloce. Red man, non su, you make my floor, right? Movimento! Movimento, si muova? Perché non vuoi spionare? Perché vuole spionare orecchio. Do you make my floor, right? I'm very bothered. La mia zia. La mia zia. La sua zia. La mia zia. La sua zia. La mia zia. La sua zia. Mi vuole tanto bene. La sua zia. È come una mamma. La sua zia. È più di una mamma. La sua zia. È come un papà. La sua zia. La mia zia. La sua zia. Che mi vuole bene. La sua zia. E mangia con me. Solo con me. Oh, yeah. Bravo. Thank you very much. Ah, sì, la mia zia. La sua zia. Mi fa su una letta. La sua zia. Mi fa così bene. La sua zia. Che per uscire dalle lette. La sua zia. Mi tocca tagliare. La sua zia. Il materasso. La sua zia. Voi con la lametta. La sua zia. Voi con la lametta. La sua zia. Ed è la mia zia. La sua zia. Che mi vuole bene. La sua zia. E dorme con me. Solo con me. Oh, yeah. Ah, sì, la mia zia. Un giorno ho scoperto. Che ho una ragazza. La sua zia. La mia ragazza. La sua zia. Tu hai bisogno. Di un'altra ragazza. Che non è la sua zia. La mia zia. La mia zia. Questo stile moderno certe volte mi fa soffrire, guardi. Perché siamo troppo buoni. Io sono troppo buono. Sì. Vabbè, lasciamo perdere. Lasciamo proprio perdere. Lasciamo sapere cos'è da perdere, cos'è da spiegare? Ehi, lui sta arrabbiato. Vorrei cantare una canzone che adesso è una canzone popolare. Voglio cantare da solo. Perché essa mi viene meglio. Canzone popolare che dice presto a poco così. La bella lava il fosso. La bella lava il fosso, al fosso a risentare. E passa a risentare. E passa a risentare. Eh, praticamente la va al fosso a risentare. Sì. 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 Sono con lei? Ti penso della cifra! Quando l'avrai pescato un regalo ti farò E un regalo ti farò! Scusi, per gentilezza, che intenzione di regalo, che regalo, che regalo, che regalo c'è intenzione di farci? Ah! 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 Oh, regalo un po'! Zzzzzzz! Ah! Ti interessa? Ah! Andremo lassù sui monti, ravanere, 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 ravanere! Sì, non so il sogno di che ne fa la calma! Andremo lassù sui monti, sui monti a far l'amor! E so sui monti... Ravanere, remunare, ravanere, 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 ravanere! Oi! E questa torre dell'uoli! Ravanere, remunare, ravanere, ravanere, ravanere! Che cosa hai capito? No, non è nemmeno un punto di vista! Oh, no!